Ragazzi, su questa spettacolare Abartina con turbina IHI, il nostro Nico sta montando il nostro scarico con terminale con valvola da 63,5, finali, guardate, bellissimi, ci passa un pugno, da 120 mm in carbonio, molto utile quello che è il sistema con la valvola che vi faccio sentire dopo, da un pipe e un centrale libero, sempre da 63,5. Tutto perfettamente montato. Adesso facciamo il sound check con valvola chiusa. E adesso invece col telecomandino andiamo ad aprirla.